È rimasto con noi Eric Pasqualon, sindaco di Carmignano di Brenta Padova, primo mandato civica centrodestra. Abbiamo collegato un altro ospite graditissimo, veramente grazie, al dottor Giovanni Leoni, collegato da Venezia, segretario CIMO Veneto, coordinamento italiano medici ospedalieri. Buongiorno dottor Leoni, grazie di aver accettato l'invito. Buongiorno Mirella, grazie per l'invito, grazie a tutti voi. Allora, dottor Leoni, io vorrei leggere qualcosa. Io capisco che il Monsignor Salviato abbia a cura i germogli, ma sti germogli fanno fatica a fiorire, una fatica numero uno in tutti i settori, ma noi siamo fiduciosi e speranzosi. Allora, l'analisi del professor Ricciardi, che voi conoscete bene, sul rapporto pubblico-privato, Covid, occasione persa per il sistema sanitario. Ora si procede verso il darwinismo medico. Finanziaria deludente, gli stanziamenti a stento coprono l'aumento delle bollette degli ospedali. Il rapido accesso alle cure sarà garantito solo a chi potrà permettersi di saltare le code e accedere al privato. Com'è la situazione, dottor Leoni? Cosa ci dice? Lei è un segretario importante. Purtroppo dal 2010 al 2020 alla fine ci sono 29.000 posti in letto in meno e 30.000 medici in meno. E in questa maniera dobbiamo calcolare che diminuendo quello che è l'offerta dal punto di vista generale del professionista, soprattutto per quanto riguarda il pubblico sono circa 110.000 medici dipendenti, e le persone che accedono al sistema sanitario pubblico nel 50% dei casi più o meno sono esenti ticket per reddito, per patologia, 048, per invalidità civile. E gente essenzialmente povera che ha bisogno del servizio sanitario pubblico, tipicamente accedono nelle ultime decadi di vita, cioè dai 60 anni, 70 anni, 80 anni sono quelli che accedono più di frequente perché hanno polipatologie. Dopo i 60 anni quasi tutti noi prendiamo una pastiglia almeno, abbiamo un problema che si manifesta. Poi chiaramente l'età media della vita è molto aumentata, noi siamo una nazione di anziani, siamo arrivati poco dopo il Giappone come età massima, certo è che bisogna importare anche la qualità di vita e quindi anche la necessità delle cure. La sanità è un investimento, è un indicatore per eccellenza della qualità di una nazione dal punto di vista sociale. Questo deve essere ben compreso. Purtroppo i tagli che sono stati fatti progressivamente hanno anche diminuito quello che è l'offerta pubblica e così si creano le liste di attesa. Perché? Perché per quanto riguarda le 38 ore di un medico dipendente, ma anche di medici convenzionati, quelli che ci sono ovviamente a livello della medicina generale e anche gli specialisti ambulatoriali. Dovete capire che per quelli che vanno in ospedale il medico si divide in attività di corsia, attività di guardia, le domeniche, le ripetibilità e poi chiaramente gli esami strumentali o la sala operatoria. Poi c'è l'ambulatorio vero e proprio che è il contatto con il pubblico. Ci sono delle specialità in cui i tempi alla fine sono diventati lunghissimi, se pensiamo per una mammografia o un intervento precataratta, perché progressivamente sono diminuiti anche gli specialisti che alla fine possono fare questo tipo di prestazioni. E perché sono diminuiti? Perché non li hanno proprio fatti. Nel senso che a fronte di 10.000 laureati, 11.000 laureati all'anno dal 2005 in poi, si sono specializzati la metà, perché c'erano metà delle borse di studio per gli specialisti. Ma la gente ha continuato ad andare in pensione, molto banalmente, anche se la Fornero ha rallentato l'uscita. Adesso siamo in questi anni al centro della doppia pensionistica, perché siamo, io per primo, i figli della pletora medica dei laureati degli anni 80, che però stanno tutti quanti andando in pensione. In questa maniera il pubblico si trova anno dopo anno con meno persone che li possono visitare. Penso siano parole chiarissime quelle del dottor Leoni, che rappresenta questo coordinamento italiano medici ospedalieri che fa molto riflettere. Non a caso però, dottor Leoni, io aggiungo, qualcuno sapeva, non è che la volontà sia andare incontro al privato come in America, diventerà tutto privato, se avrai questa tessera che è l'assicurazione verrai curato e se no dovrai arrangiarti.
perché i numeri fanno impressione. Qualcuno dice non è vero che ci sono tutti questi centri privati, ma basta che ci guardiamo attorno. Sindaco, cosa dice? Mi sembra che l'impressione non sia proprio così fievole, così leggera, o sbaglio? Sicuramente il tema della sanità è il tema del momento che i cittadini sentono con maggior criticità. E in questo momento sicuramente manca la parte regionale, secondo il mio punto di vista, cioè manca un'idea di sanità che va nell'ottica dei cittadini, e secondo il mio punto di vista il Covid concorda, è un'occasione persa. Noi abbiamo, faccio un esempio, un distretto sanitario all'interno del nostro comune. Noi prima del Covid facevamo 120-130 prelievi del sangue giornalieri. Oggi ne facciamo 36 con un mese di attesa, e quindi credo che non solo mancano i medici, ma mancano anche per esempio gli infermieri, che fanno un lavoro fondamentale, ma per essere appetibile anche come lavoro deve essere anche pagato, deve anche essere tutelato e riconosciuto. Noi nella nostra ULSS abbiamo dei concorsi che vanno deserti, quindi qualche domanda su questo tipo di figura professionale dovremmo farcela se dobbiamo e vogliamo avere una sanità migliore. Quindi credo che questa sia la prima domanda: come riuscire a dare una risposta ai nostri cittadini nel tema della salute, che è il tema più importante che i cittadini sentono tutti i giorni, senza considerare i grandi trasferimenti che oggi un cittadino deve fare per andare nelle strutture specializzate. Penso alla mia ULSS, l'ULSS 6 Euganea, in cui noi come comune diamo un supporto di trasporto attraverso il trasporto sociale, quindi grazie ai nostri volontari che portano gli anziani, sempre i volontari che arriva e fa un lavoro fondamentale, perché se è vero che prima dicevamo il problema della natalità è un problema sentito, ma noi abbiamo una popolazione, per esempio nel nostro comune, che ha oltre il 30% ha più di 60 anni, e quindi questo, rispetto ai servizi che dobbiamo dare, dobbiamo tenerne conto. Allora, visto che abbiamo parlato di borse di studio, io ho piacere di avere questi sindaci giovani. Avete sentito che preparati sono? Anche questo sindaco di questa mattina, ecco qua, Eric Pasqualon, che era stato vice sindaco, aveva avuto ospite anni fa, ha avuto piacere di ritornare, ma soprattutto la sensibilità di capire, come diceva Tomasi, ecco, il vescovo Tomasi, l'essenziale, quello che serve, non quello che non serve o quello che c'è già. Noi dobbiamo parlare di quello che non serve, di quello che non c'è, che manca, ma che è linfa vitale, perché la salute è unica, non è che ne trovi tante per la strada di salute se perdi quella. Allora andiamo a vedere cosa ha fatto questo sindaco, aiutato con le borse di studio gli studenti a Carmignano. Andiamo a vedere. Distribuite a Carmignano di Brenta 37 borse di studio per merito scolastico ed accademico. La somma destinata a questa iniziativa è di 10.000 euro, una cifra che ha permesso di donare dagli 80 ai 500 euro agli studenti e ai laureati del comune dell'Alta Padovana. Gli studenti, risultati vincitori del bando, hanno ricevuto il premio nella sala consigliare del Palazzo Municipale. Abbiamo consegnato 37 borse di studio ai nostri ragazzi meritevoli, dalla scuola secondaria di primo grado fino ai nostri laureati. Come amministrazione comunale riteniamo che premiare il merito scolastico, a prescindere dal reddito, sia una delle priorità, ed è per questo che abbiamo stanziato 10.000 euro di fondi comunali proprio per sostenere questa importante iniziativa. E allora andiamo a vedere anche questo servizio bollette alle famiglie di Carmignano. Arriva come un regalo di Natale la notizia di un sostegno alle famiglie per il pagamento delle bollette. Grazie ad uno stanziamento di 30.000 euro, il comune di Carmignano di Brenta darà un contributo a chi è in difficoltà. Il finanziamento è stato possibile grazie a un taglio delle spese comunali. Abbiamo stanziato attraverso i fondi del bilancio del comune una somma importante pari a 30.000 euro del bilancio del comune per andare incontro all'aumento dei costi delle bollette dei nostri carmignanesi. Crediamo che questa azione sia fondamentale per dare una risposta concreta ai bisogni della nostra cittadinanza. L'azione a sostegno delle situazioni più fragili è stata decisa visto il difficile periodo che si sta vivendo con i rincari di materie prime e dell'energia elettrica.
Verrà erogato un contributo una tantum a favore delle famiglie residenti nel comune di Carmignano di Brenta che si trovano in difficoltà economica a seguito del rincaro dei costi energetici. Abbiamo prestato particolare attenzione ai nuclei monoparentali e composti da anziani soli ultra 75 anni. Il bando è aperto a tutti i cittadini residenti nel comune di Carmignano di Brenta da almeno 5 anni con un ISEE non superiore a 25.000 euro. Dottor Leoni, ecco, fa piacere sentire questi giovani che investono nei giovani, un sindaco giovane che ha capito le priorità del suo comune, del suo territorio e investe nei giovani. Ecco, rammarica, dice il nostro sindaco Pasqualon, vedere che non ci sono queste figure che si avvicinano a questi concorsi. Ma ci sarà un motivo? Dottor Leoni, lei non è da ieri che è nella sanità, cos'è successo? Ma intanto mi permetta di congratularmi con il sindaco, diciamo, per le sue iniziative, perché ha pensato sia ai giovani ma anche agli anziani e quelli monoreddito che magari vivono solo, che hanno dei drammi all'aumento dei costi energetici e so cosa vuol dire, o posso immaginare cosa vuol dire trovare nelle pieghe del bilancio di un comune, diciamo, una somme così importanti per un'assistenza concreta nei confronti dei cittadini. Quindi il più vivo apprezzamento per questa iniziativa, rara, tra virgolette, ecco, cioè così, en passant. Comunque, per quanto riguarda la nostra problematica, il sistema sanitario nazionale è diventato meno attrattivo per i giovani, perché i giovani sono frutto di una selezione elevatissima. Calcolate che sono 70.000 quasi le domande ogni anno per entrare alla facoltà di medicina, quindi ne entra 1 su 7. E quindi tutti quelli che si laureano, io sono veramente con una percentuale di 110 lode e hanno tutti quanti studiato anche l'inglese. Ormai il 67% sono donne, è una trasformazione al femminile della professione e quindi hanno un'idea alla fine che considera varie possibilità. E le varie possibilità c'è anche l'estero, perché il 25% dei nostri laureati pensa seriamente o si è trasferita anche all'estero. La comunità più importante di medici americani stranieri è quella italiana, ma adesso se ne vanno anche in Svizzera, in Germania, in Inghilterra, in Francia. Ci sono i cacciatori di talenti che vengono in Italia a offrire posti di lavoro che hanno dal doppio al triplo, fino a 5 volte in Olanda lo stipendio di un medico italiano. Oppure che hanno anche dei bonus come una casa o un corso di lingua per chi per esempio va nella provincia di Bolzano, Trento e Bolzano, anche non è sconosciuto il tedesco, adesso si può tranquillamente accedere anche a uno stipendio doppio e magari con un corso di lingua tedesco che non è obbligatorio ma si può fare in passato, cioè ci sono varie possibilità. Inoltre le attività per quanto riguarda il Covid hanno aperto anche altre strade per quanto riguarda l'EUSCA e anche la medicina del territorio ha dei problemi per quello che è il ricambio, perché mancano moltissimo anche i medici in medicina generale, che hanno la problematica di avere ormai l'80% del loro tempo occupato da incombenze di tipo burocratico e calando il numero dei medici e lasciando vuoti i posti man mano che i medici vanno in pensione, i restanti vanno in accumulo oltre 1.500 o 1.800 pazienti per il singolo medico. Capite bene che l'assistenza dopo in realtà con i cittadini cala in maniera vertiginosa, quindi la problematica molte volte è richiesta ad avere un supporto di segreteria per tutti quelli che ancora lavorano soli e non sono nelle medicine aggregate. Per quanto riguarda gli ospedalieri c'è la strenna, diciamo, anche il richiamo, le sirene di quello che è il privato convenzionato. Perché? Perché calando il numero di specialisti complessivamente mancano anche quelli nel privato convenzionato e quindi coloro che hanno avuto un taglio di quello che è la carriera, perché è vero che mancano anche gli infermieri, vanno anche loro a lavorare all'estero, perché hanno la possibilità di una progressione di carriera per quanto riguarda la loro attività istituzionale, cosa che non c'è praticamente qua in Italia. E anche per il medico è stata tagliata la possibilità di fare carriera all'interno della struttura dove lavora. Considerato che poi alla fine uno diventa primario direttore e 10-15 rimangono a quel livello, a un certo punto uno verso la fine della propria carriera, quando ha una grossa professionalità, gli mancano magari 10 anni alla pensione, può continuare a fare la sua attività anche in un privato convenzionato che gli cercano, gli fanno uscire,
hanno un tipo di attività diversa, non lavorano il sabato e la domenica, non lavorano di notte. Certo sarà un'attività meno intensa e affascinante di quella che facevano prima, ma a un certo punto hanno anche una famiglia, il tempo libero da dedicarsi. Questo colpisce particolarmente le branche del pronto soccorso, anestesia e rianimazione e anche medicina o ginecologia o pediatria, che sono quelle che hanno la maggior parte degli specialisti mancanti e i bandi dei concorsi che vanno deserti. All'ultimo bando che c'è stato per quanto riguarda la medicina d'urgenza e pronto soccorso, alla fine ci sono presentati con 150 posti, se ne sono fatti 50 al concorso. Siamo a questo livello qua, quindi dobbiamo far tornare attrattivo quello che è il sistema sanitario nazionale, regionale, sia dal punto di vista delle condizioni di lavoro, sia anche dello stipendio. A me dispiace dire il problema dei soldi, perché in un momento di crisi economica per tutti, parlare di dare più soldi a una categoria rispetto a un'altra è pesante per tutti quelli che sono in difficoltà e me ne rendo conto io per primo. C'è un problema però, che è il valore della professionalità medica, e in questo momento il privato sta dettando legge per quanto riguarda la determinazione del valore, perché adesso ormai sento con le cooperative questo nuovo sistema, diciamo, di integrazione del personale in certi ambiti, soprattutto pronto soccorso, anestesia, ma anche ginecologia e pediatria, ma anche nelle medicine di notte, che siamo arrivati, parlo di Treviso, un articolo di qualche giorno fa, non più a 100-120, ma a 190 euro lordi ora per quanto riguarda i turni di servizio. Calcolate che un medico dipendente, tradotto in termini orari, guadagna in media 40 euro lordi ora. Quindi capite bene che lo stacco è diventato clamoroso. Allora Sindaco, parole importanti quelle del dottor Leoni, che sta cercando veramente di spiegare le cause ma anche le cure. Le cure si potrebbero fare, basterebbe solo cercare di capire che questo privato si deve arrangiare e non essere convenzionato, investire nel pubblico. Noi abbiamo degli bellissimi ospedali di comunità, ma sono scatole vuote, all'interno non ci sono i medici, non ci sono gli infermieri, questi concorsi che vanno deserti, eppure i segnali c'erano. La tendenza di questo calo era iniziata nel 2017 e in progressivo, in rapido peggioramento, perciò i segnali c'erano, i medici parlavano, questi responsabili, questi coordinatori parlavano, dicevano attenzione, questi medici che sono andati in pensione, adesso la pensione non esiste più perché puoi essere reintegrato, perché hanno capito che cosa facciamo, adesso non abbiamo più niente. Ma secondo lei la politica, Sindaco, lei è anche un politico, perché diventerà un politico, adesso sta facendo pratica, dice lui, da vice sindaco è diventato sindaco, ma si rende conto prima di prendere decisioni che deve guardare a medio e lungo termine, deve capire cosa c'è in casa, è come la famiglia, la massaia che va a fare la spesa, prima di fare la spesa si fa una nota di quello che serve e di quello che non serve. Ecco, ma possibile che quando prendono delle decisioni non devono essere prese assieme invece a queste persone che sentiamo, a questi coordinatori che ce ne sono, che hanno le idee chiare, perché non sono politici o politicanti, ma sono persone che lavorano, che sanno di cosa c'è bisogno, se va bene la pensione a quell'età, ho visto quello che sta succedendo, ho visto l'anagrafe, perché 1 più 1 fa 2, lo dice anche la scienza e la ricerca, devono prendere altre decisioni. Ecco, lei cosa vuole dire alla politica che non ha preso provvedimenti ma sta andando da tutta un'altra parte? Io sono sicura che non è che non sanno, è che hanno deciso di fare un altro percorso, aiutare di più il privato, perché i numeri sono quelli ed è convenzionato il privato, e là trovi subito il medico, c'è l'infermiere, c'è tutto. Prego, basta Schei. Credo che questo dimostri e giustifichi anche la disaffezione che hanno i nostri cittadini verso la politica, perché una politica che non tiene conto di questo vuol dire che è una politica che è poco territoriale, una politica che è poco tra la gente, una politica che diciamo è vista ed è distante dal cittadino, e questo è
un problema che ricade su tutti noi sindaci che siamo i primi cittadini delle nostre comunità, e credo che questo sia un problema enorme. Noi nel nostro comune abbiamo rientriamo per esempio con il PNRR della Casa della Comunità, quindi riceveremo circa 1.300.000 euro di soldi per raddoppiare la nostra casa di comunità, però se dopo, come dicevi bene, non la riempiamo di specialisti, di medici, di infermieri per i nostri prelievi, rimaniamo con il cerino in mano, riusciamo ad avere una bella struttura ma poi non ci mettiamo nulla dentro, e questo è un problema che sentiamo fortemente. Ci batteremo per questo per quanto possiamo fare noi sindaci, però credo che abbiamo il dovere anche noi di farci portavoce di queste problematiche che sono molto sentite dai nostri cittadini, che ricadono su di noi, perché dopo la gente viene da noi e ci dice: ma voi non fate niente per la sanità, voi non fate niente per ripristinare i servizi che c'erano prima, ed è giusto che i cittadini vengano da noi perché siamo chiamati per fare questo, però dobbiamo batterci nelle sedi opportune con la politica regionale, con i nostri contatti di politici nazionali, per fare in modo che questo ritorni un tema al centro della programmazione nazionale. Allora, prima Monsignor Salviato parlava di persone, dottor Leoni. Bisogna parlare alle persone, bisogna capire, ascoltare le persone. I germogli ci sono, ma mi sembra che i dati che io sto leggendo fanno fatica a dare risposte a queste persone. Negli ultimi 2 anni, sto parlando naturalmente di cose che abbiamo saputo nel 2023, negli ultimi 2 anni gli ospedali pubblici di Veneto e Friuli Venezia Giulia hanno perso rispettivamente il 4,5% e il 3% per quanto riguarda il Friuli di medici. Allora, la NAO con Barutta dice: migliorare le condizioni di lavoro è indispensabile per trattenere gli specialisti. Pallaro, CISL, FIP, prima l'emergenza Covid, ora il recupero delle prestazioni, cariche di lavoro insostenibili. Medici, infermieri in fuga dalle strutture pubbliche, nel privato pagati di più e con migliori condizioni. Perciò, come ha spiegato molto bene il dottor Leoni, queste cose si sapevano, i numeri ci sono, però c'è un silenzio totale, come che se non si volesse curare questa malattia che sta diventando metastasi se non prendono dei provvedimenti. O sbaglio, dottor Leoni? Sì, i primi ormai a essere preoccupati sono i direttori generali delle varie ASL, perché stanno sforando con i bilanci, me l'hanno detto loro stessi. Nel 2018, a fine 2018, mancavano 1.300 medici, c'è una nota ufficiale, come è andata proprio la CIMO, dell'allora direttore generale Domenico Mantoan, e mancavano già 150 medici pronto soccorso e 150 anestesisti. Questo a fine 2018, prima della pandemia. La situazione adesso è peggiorata. Tutti quanti, nel 70% del Veneto esistono ai pronti soccorsi le cooperative. Le cooperative, come abbiamo visto, costano da 2 a 3 volte, a 4 volte quello che costa un medico normale. A questo punto, aumentando il numero di cooperative e di medici privati che lavorano libero professionalmente nel sistema sanitario pubblico, i costi non vengono caricati nei fondi del personale, vengono caricati nel fondo servizi, che sta crescendo a dismisura. Quindi la problematica a un certo punto è di tipo economico. All'inizio risparmiare sul personale sembrava una scelta adeguata a livello nazionale e regionale, perché si è deciso proprio di tagliare sul personale, medici e infermieri, in maniera cosciente. Devo dire, con i governi di destra e sinistra nessuno ha cambiato questo tipo dal 2004 in poi. E le cooperative erano un sistema per risparmiare, perché all'inizio costavano meno che un dipendente, e un dipendente è per sempre a tempo indeterminato, lo assumi e quello ti rimane fino che vai in pensione. Quindi era un sistema di risparmio. Il sistema di risparmio si è ritorto contro chi l'aveva pensato, perché a un certo punto, calando il numero degli specialisti, e avevamo detto che bisognava aumentare il numero degli studenti di specialità, a un certo punto sono spariti proprio i medici. E così quelli che sono rimasti vengono pagati praticamente a peso d'oro. In questa maniera i bilanci delle ASL cominciano a essere traballanti.
È stata fatta una nota da parte della Regione Veneto di mantenere i costi a livello massimo di 100 euro lordi all'ora, ma se dopo tu non li trovi, devi garantire i servizi ai cittadini, dopo ti rivolgi a quello che è un mercato. L'inserimento di un mercato allo stato puro in un sistema sanitario pubblico come quello del Veneto, personalmente la considero una tragedia dal punto di vista proprio anche etico nei confronti anche di quelle che sono le necessità dei cittadini, perché c'è una differenza, c'è un aumento delle disuguaglianze, perché chi può paga di tasca sua e chi non può aspetta. E questo secondo me è profondamente ingiusto. Diciamo. Noi nel Veneto con la ministra Tina Anselmi, poco più di 50 anni fa, abbiamo creato il sistema sanitario nazionale pubblico, abbiamo finito con le mutue, cioè coloro che avevano un trattamento sanitario differenziato a secondo del loro censo. Bene, equo solidale per tutti. Cerchiamo di applicarlo. Io credo molto al sistema sanitario pubblico, quando faccio l'ambulatorio e vedo le facce di quelli che entrano dentro, cerco di risolvere loro i problemi che molte volte hanno solo persone di questo genere nel sistema sanitario pubblico perché non hanno i soldi per andare nel privato. Quindi dobbiamo pensare anche a loro. Allora, parole importanti. Adesso salutiamo anche il sindaco Pasqualon perché ci deve lasciare. Vedremo il servizio del direttore generale Francesco Benazzi. Però io vorrei fare questa domanda anche prima di salutarlo al sindaco Pasqualon. Si parla di quarto mandato, sindaco. Io penso invece che aria fresca faccia bene, ecco, fa entrare ossigeno, anche idee nuove magari, non perché magari queste siano sbagliate, ma chissà, magari qualche idea in più, qualche competenza in più o diversa. Cosa dice lei, sindaco? Poi la saluto. Io sono fermamente contrario che il quarto mandato per la regione non possa essere una cosa sostenibile, sono d'accordo, e fra l'altro vogliono ampliare anche dal punto di vista nazionale anche per i sindaci sotto i 15.000 abitanti per il terzo mandato. Anch'io rientrerei in questo, ma non credo che siano delle riforme adeguate, perché è giusto che ci sia il cambio generazionale e soprattutto dopo un periodo che ci sia il rinnovo. Non so quanto si possa dare ancora dopo aver fatto 10-15 anni di mandato. Anche 40 magari, anche 30, 40, ecco. Sì, appunto. E invece sono fortemente favorevole al ripristino delle province con le votazioni, diciamo, proporzionali e con preferenza direttamente, perché questo credo che a livello nazionale sembra ritorni come norma. Ci stanno lavorando in commissione, assolutamente d'accordo che la provincia torni a essere ente di primo livello con voto direttamente da parte dei cittadini che nominano i propri componenti di provincia, perché la provincia svolge un ruolo fondamentale in tante deleghe e quindi è importante che ci sia e che ritorni la politica, quella fatta bene, all'interno delle province. Allora ringraziamo e salutiamo Eric Pasqualon, sindaco di Carmignano di Brenta. Grazie sindaco. Grazie a voi, arrivederci. E andiamo a vedere il servizio del direttore dottor Francesco Benazzi. L'abbiamo nella scaletta. Benazzi, Covid, 3 anni. In quel periodo avevamo poche mascherine, pochissimi tamponi e noi abbiamo chiuso la geriatria perché abbiamo avuto il paziente zero, che era una signora appunto anziana conosciuta da noi che veniva spesso per fare ovviamente ricoveri di controllo e che dalla mattina alla sera ha avuto una broncopolmonite con febbre e poi è deceduta, e da là abbiamo capito che purtroppo anche da noi questa bestia, questo Covid-19 era entrato. 4 giorni dopo la prima vittima a Vo, l'incubo piomba sull'ospedale di Treviso con il primo decesso per Covid ed un maxi focolaio nel reparto di geriatria. Sono passati 3 anni, sembra un'era fa, eppure quei giorni segnarono l'inizio di un prima e un dopo nella vita di tutti. Ripercorre quei momenti il direttore generale dell'ULSS 2, la devastante prima ondata e poi la seconda, ancora più pesante. Quello è stato il periodo più duro perché non si poteva comunicare tanto con gli utenti, dovevamo usare i tablet perché questi utenti
potessero comunicare alle famiglie, e poi ovviamente le persone che non siamo riusciti a recuperare e che sono decedute, perché purtroppo è stata un'esperienza terribile. Io devo ringraziare in primis gli operatori sanitari, che in quel tempo erano eroi da parte di tutti e che oggi ovviamente sono persone che si sono portati il fardello di 3 anni di peso e continuano a lavorare e hanno fatto la scelta del servizio pubblico, quindi li devo ringraziare. E dopo devo ringraziare anche i cittadini, perché in quel periodo ci sono stati molto vicini anche coloro che ovviamente non avevano avuto il Covid. 3 anni sono passati, vaccini e cure hanno fatto sì che oggi la fase più dura della pandemia sia alle spalle, consentendo un ritorno a quella cosiddetta normalità alla quale tanto a lungo abbiamo rinunciato. Cosa mi sento di dire oggi? Intanto credo che questa esperienza negativa sia passata, ma non dobbiamo mai allentare la presa, perché abbiamo visto che ormai le forme virali possono ricapitare, ritornare anche con dei cicli, però sicuramente questa esperienza ci ha insegnato a essere più solidari. Mi auguro che questo principio continui, il principio di solidarietà, di stare insieme, qualche volta anche di sopportare se magari ci sono delle liste d'attesa lunghe, perché sono dovute a un periodo difficile. Dottor Leoni, come commenta questo servizio e queste parole del direttore generale, dottor Francesco Benazzi? Condivido pienamente, pensi che lunedì 20 febbraio è stata la giornata dell'operatore sanitario, sociosanitario e socioassistenziale celebrata a Roma con il ministro Schillaci. Il Presidente della Repubblica è stato assente per un grave lutto nel suo staff all'ultimo minuto. Eravamo riuniti in rappresentanza del 1,5 milioni di operatori sanitari di tutti i livelli. 1.200.000 sono in attività. Questa è la massa di personale sanitario che è dedicata alla cura dei cittadini. E alla celebrazione del primo morto all'ospedale di Codogno, abbiamo avuti anche qui, abbiamo sofferto tutti noi questo periodo che per fortuna si sta evolvendo in maniera positiva. Ricordo a tutti l'esperimento che c'è stato di Euganeo, che ha avuto con l'intuizione anche della Regione Veneto, col Presidente Italia, perché bisogna riconoscerlo, la possibilità di capire che il lockdown, l'isolamento in quel momento storico era l'unico sistema per preservare la diffusione del contagio. C'era anche Crisanti all'epoca, professor Crisanti? C'era anche lui, poi è stata tutta una polemica da questo punto di vista, ma il problema che, su cui non entro, ma la seguo come tutti quanti sui giornali, ma io volevo porre solo il concetto che il lockdown, decidere il lockdown e militarizzare una città come quella di Euganeo di 3.000 abitanti è stato un esperimento poi è stato pubblicato nel mondo come efficace per quanto riguarda l'isolamento e la diffusione, ben prima che arrivassero i vaccini. I vaccini che poi hanno eliminato anche questo tipo di problematica grazie a una diffusione capillare particolarmente in Italia, con oltre il 93% delle persone sopra i 12 anni di età che hanno fatto almeno una dose e una altissima percentuale, oltre il 85%, che ha completato lo status vaccinale. Il richiamo quindi a continuare a vaccinarsi seguendo le indicazioni sanitarie è sempre costante, perché chiaramente c'è stato un attenuamento di quello che è l'interesse, visto che fortunatamente questa patologia adesso è anche mutata e anche meno letale delle forme originarie, però la tutela, anche in questo caso, tutela dei vaccini per la popolazione e per il futuro deve essere assolutamente ricordata, e anche in futuro, anche per quanto riguarda la protezione per l'influenza. Ciò detto, noi come medici, infermieri ci siamo ammalati, siamo tornati al lavoro, 380 medici sono morti, equamente distribuiti tra medici dell'ospedale e medici del territorio, il doppio della mortalità tra i medici in medicina generale in proporzione, che hanno avuto più tardi le mascherine ma hanno continuato a lavorare, sono morti anche gli infermieri, un ricordo per tutti coloro che hanno perso la vita e che tantissimi poi sono riammalati tornando a lavorare. Questo perché alla fine gli ideali sono anche la forma più alta per quello che è poi la decisione di quello che tu vuoi fare nella vita e anche quello che è l'interesse
al di fuori di quello che è personale, addirittura per la tua famiglia, per quello che è il tuo lavoro che hai deciso di scegliere per la tua esistenza. E quindi è stato un ricordo per tutto quel periodo. Purtroppo, dopo tanti ringraziamenti, cerimonie, saluti e medaglie, la situazione poi dal punto di vista tecnico per quanto riguarda i contratti di lavoro e diciamo il sostegno per l'attività burocratica amministrativa è quella che è, e noi ne prendiamo atto, ma continuiamo a lavorare lo stesso. Infatti ieri abbiamo avuto sia il professor Pregliasco che il professor Moretti dell'AIFA e il Pregliasco, il virologo, che hanno insistito in questa vaccinazione che deve veramente essere come si fa la vaccinazione, dicevano, per l'influenza. Non dobbiamo contare quante vaccinazioni, dobbiamo farla semplicemente e basta, perché questo sarà il futuro, specialmente dei fragili. Ecco, è bene tenerlo presente, perché sennò i germogli non sbocceranno mai. Più di qualcuno ha dato anche un dato il professor Pregliasco, che ci sono ancora 750 morti al giorno, visto che qualcuno dice siamo Tanna libera. Non scordate le parole di chi sa. Allora io andrei a vedere proprio, dottor Leone, visite ai medici, la sanità del Veneto si sta spegnendo. È un servizio dell'11 gennaio del 2023. Il Servizio Sanitario Nazionale e regionale, poi il Veneto ha molto da perdere, come lo conosciamo ormai si sta spegnendo come una candela, perché gli investimenti non sono sufficienti, e non parliamo di investimenti economici, ma di investimenti sulle persone. Parole durissime dai medici di base sul servizio sanitario. Anche in Veneto, dicono, la sanità si sta spegnendo, e questo allarme va a corroborare le tante lamentele e segnalazioni da parte di cittadini che hanno voluto raccontare ai nostri microfoni quel che non funziona nell'organizzazione della sanità locale. I medici di medicina generale denunciano una mancata programmazione da parte della regione e soluzioni come quella dell'innalzamento del numero di pazienti definite cervellotiche. È un problema in cui ci sono corresponsabilità, perché qui è un problema di mancata programmazione, cioè quello che si dà alla regione è che negli anni, anzi nei decenni, non è stata mai fatta una vera programmazione dei bisogni della cosa, e questo è una parte. D'altra parte non c'erano neanche tante risorse da parte dello Stato, e quindi qua diciamo che hanno una bella responsabilità, il 50% ciascuno. Il problema è che non è invertibile in questo momento, ma bisogna trovare delle soluzioni diverse che non si risolvono con una delibera fatta così da qualche cervellotico dirigente regionale in cui dice aumentiamo il massimale dei medici a 1.800. I medici chiedono che ci sia una maggiore attenzione per la medicina di gruppo e sottolineano come questo assetto riduca le liste d'attesa e pure gli accessi in pronto soccorso. Però c'è un però. I soldi ci sono, ma sentite cosa dice Crisarà. 10 milioni di euro che però sono stati deviati sulle casse di comunità e non sulle organizzazioni dei medici. Perché secondo lei su questo la Regione non vi ascolta? Ma guardi, io non voglio pensare male, ma nel piano sociosanitario del 2018 l'assistenza territoriale tra le possibilità è quella che possa essere delegata a società private. Pensar male è peccato, ma qualche volta ci si azzecca. Io lo dicevo tanto tempo fa che questo privato comincia a farmi fare delle domande, ma molte domande, e faccio fatica a trovare il perché. Prego, dottor Leoni. Beh, la soluzione c'era ed era l'incremento per quanto riguarda le medicine di gruppo integrate, che sono state sviluppate solo al 25-30% delle loro potenzialità. La medicina di gruppo integrata, dove questa funziona, garantisce un medico di medicina generale dalle 8 alle 20 dal lunedì al venerdì, alle 8 alle 14 il sabato. Non avrete magari lo stesso medico, ma avrete però un medico che comunque in caso di urgenza, emergenza o per tante possibilità vi può fare un'attività di certificativa, una prescrizione anche fuori gli orari di ambulatorio del vostro medico. Inoltre
Il medico ha un supporto di segreteria, diciamo, per quanto riguarda tutte quelle che sono le ricette che devono essere ripetibili, quella che è l'attività burocratica sistematica che occupa moltissimo tempo per quanto riguarda la vita del medico di medicina generale. Io sono ospedaliero, ma la vita loro la conosco bene, incontro, diciamo, all'ordine dei medici della mia provincia e li condivido le problematiche, anche perché chi non ha una risposta adeguata in termini di visita specialistica è sia per quanto riguarda il medico di medicina generale che per il medico ospedaliero, perché dovevo tutti quanti fare le impegnative, cioè le richieste, sia dal territorio che dall'ospedale, perché io come medico anche specialista ospedaliero devo comunque completare la mia diagnosi con un esame strumentale, un'ecografia, un attacco, una risonanza, una gastroscopia, una colonoscopia. Io passo comunque per una lista di attesa per determinate prestazioni tecniche. E quindi alla fine mi trovo lo stesso in questo collo di bottiglia di dover completare la diagnosi con degli esami di cui ho una tempistica che è programmata per quanto riguarda i tempi di attesa su programmata, che vuol dire mesi, differita, che vorrebbe dire entro 2 mesi, breve, che vuol dire 10 giorni, urgente, urgente. Però, diciamo, il cittadino ha diritto ad avere una diagnosi in termini congrui, ma i termini congrui, che sono quelli che le danno le società scientifiche, sono anche collegati alla responsabilità professionale del medico, perché sono io che dopo devo mettere la crocetta su quello che è il tempo di esecuzione dell'esame e sono io che mi prendo anche la responsabilità, tra virgolette, anche di ritardo diagnostico nei confronti del cittadino. Quindi anche noi siamo preoccupati per quello che sono la soddisfazione dei bisogni, sia per quanto riguarda la visita tout court e il tempo a disposizione del paziente, perché viene sistematicamente ripetuto dai politici e nei congressi il tempo di comunicazione e il tempo di cura. Benissimo, ma quanto tempo mi dai per stare con il mio paziente? Quanto è il tempario? Quanto è la possibilità se mi carichi completamente i pazienti più nella mia giornata? Tanti miei colleghi sforano sia sul territorio che in ospedale. Sappiate che oltre 250 ore di straordinario all'anno i medici non vengono più pagati in ospedale perché c'è una normativa che dice no, devi riposare e quindi dopo le 250 ore tu non puoi essere pagato, riposati. Ma come fai se sei in meno nello stesso reparto con le stesse richieste aumentate rispetto all'anno precedente? Quindi diciamo che c'è un livello di ipocrisia notevole in tante scelte. Allora andiamo a vedere, visto che abbiamo parlato di scelte, cosa ha detto la ministra Bernini. Era il 13 febbraio 2023, caso taglio medicina. Sentiamo cosa dice la ministra Bernini. Non abbiamo tagliato nulla, sono numeri provvisori ed è esattamente contro questo metodo che noi abbiamo aperto un tavolo, metodo che non condividiamo, e che abbiamo aperto un tavolo per allargare l'accesso in maniera programmata e sostenibile alla facoltà di medicina. Questo riguarda i numeri provvisori, questi numeri che avete visto riguardano il vecchio sistema. Da adesso in poi, da aprile in poi, noi vogliamo che le cose cambino e i numeri aumentino. I tagli al numero di iscritti alla laurea di medicina non ci saranno, c'è stato un errore di comunicazione. Quelle divulgate dal decreto del Ministero sono cifre provvisorie. Il Ministro dell'Università Anna Maria Bernini all'inaugurazione dell'anno accademico all'Università di Padova ha cercato di fare chiarezza sui posti di medicina assegnati all'Ateneo Patavino. 643, ovvero 56 matricolati in meno rispetto all'anno precedente, una notizia che aveva fatto tremare visto che da sempre il presidente della regione Veneto Luca Zaia si batte per eliminare il numero chiuso a medicina. Al lavoro c'è una commissione che entro aprile darà comunicazioni importanti proprio per allargare la platea degli studenti, ha spiegato Bernini, che ha illustrato la strada che il Ministero vuole intraprendere per l'eliminazione del numero chiuso. Il numero chiuso, gliel'ho detto, lo dobbiamo eliminare in maniera ragionevole, anche perché vuol dire che quelli che formeremo adesso diventeranno medici tra 6, 7, 8, 9, 10 anni, quindi se noi li eliminiamo dicendo arriveranno medici domani mattina negli ospedali e nelle ASL, siamo intellettualmente disonesti, diciamo una bugia. Quindi li dobbiamo formare sulla base dei fabbisogni di oggi ma anche di quelli di domani,
che non sono necessariamente quelli di oggi. Ai numeri di posti provvisoriamente assegnati alla laurea di medicina di Padova mancano infatti quelli del corso di medicina e chirurgia in lingua inglese chiesti ancora dall'ex rettore Rosario Rizzuto. I test d'ammissione verranno fatti 2 volte l'anno, quindi era necessario per la prima volta anticipare i numeri. I numeri reali verranno divulgati ad aprile. Questi gli auspici del preside della Scuola di Medicina di Padova. Se i numeri che stanno circolando sono veri, ci avvicineremo molto al bisogno regionale che Regione Veneto ha già espresso, che è di 900 studenti da arruolare a medicina e chirurgia. Questo significa che nel giro di qualche anno noi andiamo abbastanza a coprire i bisogni e a garantire quelli che saranno, ripeto, le necessità dei territori. Questo passare il cerino è colpa della comunicazione sbagliata. Dottor Leoni, come commenta queste parole della Ministra Bernini? Sono d'accordo con la Ministra Bernini, tutto sommato finalmente ha dato delle parole di collegamento tra quelli che sono i fabbisogni a quella che è la produttività delle singole università. Dobbiamo naturalmente calcolare che c'è stata anche un'enorme migrazione dal sud al nord nei decenni passati di medici che sono venuti a lavorare qui, in quanto c'è stata una migrazione dovuta al fatto che dal punto di vista tecnologico e organizzativo il nord è stato il punto più attrattivo per quanto riguarda tanti colleghi che sono venuti dal sud e hanno fatto grande anche la medicina qui al nord. È un dato di fatto, oltre a quella è stata la migrazione anche dei pazienti con il carico anche di depauperamento delle regioni sudiste, tra virgolette, con il passato di soldi soprattutto a livello della Lombardia, Emilia Romagna, ma un po' il Veneto. E l'accentuamento è quello delle disuguaglianze. Poi il numero chiuso alla fine è stato un numero programmato perché alla fine c'erano anche un tasso di medici che non riuscivano anche a specializzarsi. Il problema è che la carenza di medici come numero assoluto in Italia non è reale, nel senso che il numero assoluto di medici è tutto sommato più o meno paragonabile o anche superiore a quello di altri paesi europei per numero di abitanti. È mancato per molti anni la formazione degli specialisti. Perché? Perché li hanno specializzati metà di quelli che si laureavano. È una roba che è andata avanti. Quando parlo di ipocrisia è una cosa macroscopica, perché alla fine se tu hai le curve di pensionamento, la gente che si laurea, la gente che va in pensione, la gente che specializza e non lo vuoi fare, perché? Perché dagli anni 2000 in poi gli specializzandi devono essere pagati. Dopo torniamo sempre a un discorso originario. Mentre prima, e ci sono quanti ricorsi, l'Europa ha detto il medico che si specializza ha diritto a uno stipendio. Va bene? Bene, in Europa l'hanno dato, in Italia no. Io stesso ho lavorato di notte come tutte le mie generazioni, facevo 3 guardie mediche, facciamo le guardie in clinica per avere i soldi perché dopo la laurea ancora dipendevamo dai nostri genitori. Questa è la tragedia di tutta quanta la nostra generazione. Allora, dal 2000 in poi hanno detto, l'Europa ha fatto una direttiva anche all'Italia che hanno dovuto ottemperare e hanno dato lo stipendio anche ai medici specializzandi. A questo punto le borse di studio sono dimezzate. Allora abbiamo Irma da Verona. Ciao Irma. Ciao. Dunque, il mio problema è che sono della classe 1936 e da oggi sono senza medico. Perfetto Irma. Ecco, volevo dire che il mio medico l'ho chiamato e mi ha detto che adesso prima di sapere se lui potrà proseguire per altri 2 anni, ecco. Irma? Sì? Vai. Ecco. È vero, e mi ha detto che prima di sapere se le danno la conferma per altri 2 anni dovrà essere scritto sulla Gazzetta Ufficiale. Quanto tempo occorre perché questo sia avvenuto e perché io mi senta protetta di avere il medico? Grande Irma, prego dottor Leoni, questa è la realtà. Mi sembra che Irma ha posto proprio un problema tecnico-pratico. Allora, è vero che al contrario che i medici ospedalieri, i medici del territorio hanno la possibilità di trattare il servizio fino a 72 anni. Su quelli che sono i tempi di attività pratica lo vedremo, spero che i passaggi anche a livello regionale siano effettuati
nel giro, io spero, di poche settimane, perché è un problema reale. Non saranno tutti quelli che continuano a lavorare nei loro ambulatori, molti lo vorrebbero fare, per carità, altri possono rientrare anche part-time, perché un conto è un servizio convenzionato con il pubblico che ha determinati orari di servizio molto specifici e carichi di lavoro di un certo tipo. Un conto è continuare a livello libero professionale dopo una certa età, continui magari con le tariffe modiche, ti segui i pazienti che puoi seguire e fai un tipo di orario ridotto, perché è tutto anche paragonato a quello che è l'età stessa del medico, che invecchiamo anche noi come risorse, come forze fisiche personali. Anche se chiaramente rimaniamo sempre affezionati al nostro lavoro, perché il rapporto medico-paziente e la fiducia del paziente è sicuramente il riconoscimento maggiore che può avere un medico, che dopo nel tempo, soprattutto nella medicina eccetera, si affeziona anche ai propri pazienti. Diverso è avere 1500 o 1800 pazienti tutti i giorni da seguire con tutto il carico burocratico, quindi molti fuggono anche prima della pensione perché hanno visto questa trasformazione nella loro vita professionale e alla fine sono andati in pensione anche prima. I giovani che frequentano gli ambulatori dei medici di medicina generale vedono la vita che fanno i loro colleghi più anziani e magari, se ci pensano, hanno altre opportunità, cambiano anche idea e non fanno più questo mestiere. Dottor Leoni, ma non è forse anche questo carico di burocrazia che questo medico non sa più da che parte stare, deve fare l'impiegato, deve fare le visite, deve fare le ricette, cioè, ma come fa quei numeri che veramente ha a disposizione? Ma è logico che non visita più e che non esce più, è sempre col computer a fare questa burocrazia che aumenta, altro che sburocratizzare. Questo è diventato un elefante anche per voi, o sbaglio, dottor Leoni? Ma noi abbiamo chiesto la categoria di medici di medicina generale, anche con il dottor Chisalacco, il dottor Scassola, che sono i rappresentanti, ma che ci sono anche altri sindacati, il supporto burocratico amministrativo, cioè la segreteria, gli impiegati, che possono snellire una gran parte di quelle che sono le situazioni automatiche legate a questo lavoro. La ricetta elettronica dematerializzata ha snellito molto tante procedure, ma ce ne sono anche tante altre da dover fare sistematicamente, perché alla fine anche un giovane medico vuole fare il medico anche sul territorio, vuole poter visitare, parlare col paziente, pensare alle diagnosi, trovare la possibilità di fare gli esami che ritiene più opportuno in tempi congrui. Sceglie questo mestiere per fare questo tipo di attività. Passare il tempo davanti al computer sistematicamente a fare tipo di ricette o altri tipi di attività o gestire i flussi informativi, che pur importanti per quanto riguarda la gestione economica attraverso la regione, chiaramente disincentivano tanti giovani medici a seguire questo tipo di attività. Allora andiamo a sentire anche cosa ha detto la CGIL in merito alle liste d'attesa della Regione Veneto. Andiamo a sentire. Non sta più in piedi la necessità di extra budget al privato accreditato. Dopo i dati resi noti dalla Regione sulle liste d'attesa e le prestazioni sospese a causa del Covid e recuperate, pari all'83%, la CGIL regionale fa un'analisi di quella che è la situazione dal punto di vista dei pazienti e del personale sanitario. Il sindacato plaude al lavoro fatto dal sistema pubblico, che per raggiungere questo traguardo si è avvalso anche del privato accreditato, ed è qui che arriva la prima considerazione della Confederazione. Alla luce proprio dei risultati raggiunti, per la CGIL è necessario mettere un freno all'extra budget, perché la conseguenza, spiega Todesco, è che si acceleri ulteriormente la fuga dei camici bianchi dal pubblico verso il privato. Più extra budget diamo al privato e più il privato viene a portarci via il personale. Quindi lì andrebbe stoppata anche la delibera che prevede l'extra budget in maniera automatica. Ma la segretaria della FP CGIL punta l'attenzione su un altro aspetto. Dalle slide presentate dalla Regione si vedono i numeri delle prestazioni erogate dal sistema pubblico e dal privato, spiega Todesco, ma non il valore tariffario. Quante risorse il privato accreditato sta prendendo dal Fondo Sanitario Regionale. E per la CGIL nel computo delle prestazioni da recuperare andrebbe fatta un'approfondita analisi sull'appropriatezza delle prescrizioni. Non abbiamo un'indagine molto chiara su quella che è la richiesta di prestazioni, cioè anche l'appropriatezza delle prestazioni. Quindi dentro questo mare di richiesta finiscono
prestazioni necessarie, urgenti, con prestazioni che potrebbero essere tranquillamente rimandate o addirittura non fatte. C'è anche un tema di verifica della richiesta di prestazioni. Questo è fondamentale per non fare una pressione fortissima sul Servizio Sanitario Nazionale. Dottor Leoni, come commenta questo servizio e queste parole? Ma per quanto riguarda le prescrizioni, alla fine sono le società scientifiche che determinano i tempi e le indicazioni per avere, diciamo, una visita o un esame strumentale nei confronti di una patologia presentata da un cittadino, a cui tutti quanti noi ci rivediamo. Naturalmente il bisogno di salute è del 2023, non è degli anni 70 o 60, e quindi un cittadino che ha anche un certo tipo di livello culturale o anche una serie di patologie ha diritto ad avere le prestazioni che la scienza medica gli indica. E si ritorna al problema appunto delle priorità, perché dopo alla fine è il medico stesso che di fronte a un altro essere umano che ha delle problematiche deve fare un tipo di prescrizione. Si parla tanto di medicina difensiva, io vorrei che me lo dimostrassero com'è la situazione, perché poi alla fine se noi abbiamo un livello di sanità e di salute migliorato rispetto a tanti altri paesi, vuol dire che siamo stati anche bravi a fare le diagnosi e le terapie. Però ci vuole un investimento, cioè scaricare anche il limite di quella che è l'attività professionale sul medico stesso che si trova davanti a soddisfare le richieste del cittadino, mi sembra francamente inopportuno, perché i medici fanno quello che, soprattutto per quanto riguarda le richieste di prestazioni strumentali, gli indica la scienza medica e le indicazioni. Oltretutto, se tu non hai anche un certo tipo di diagnosi in tempi certi, ti possono anche citare dal punto di vista della responsabilità professionale perché fai male il tuo lavoro, perché hai fatto un ritardo diagnostico nei confronti del cittadino. Quindi tutto quanto poi ruota attorno al perno di quello che è il medico, che è il gestore di quella che è la salute pubblica. Perché? Perché si è scelto questo tipo di lavoro. Riconosciamolo questo tipo di lavoro, perché anche per quanto riguarda l'attività in extra pacchetti prestazionali, cioè lavorare in più, a livello dell'ospedale devono essere applicati, come nell'indirizzo regionale, le nuove tariffe di 100 euro lordi ora complessivi. Pensate quanto costa una visita privata, 100-150 euro per una sola visita. Allora, e non 60 euro lordi ora come era da contratto, perché per incentivare i medici a farci una mattinata in più o un sabato mattina in più a lavorare in ospedale, però devono applicare nuove tariffe, non quelle vecchie. Dottor Leoni, se adesso lei fosse attorno ad un tavolo con seduti accanto a lei il Ministro della Salute Schillaci e il Presidente della Regione Luca Zaia, cosa chiederebbe? Di fare degli investimenti mirati a trattenere in servizio il personale che c'è, cioè trattate meglio quelli che stanno lavorando adesso, in maniera che i giovani siano incentivati a scegliere questo tipo di lavoro, perché i giovani in questo momento di carenza hanno varie possibilità e se vedono la situazione in cui versano i loro colleghi più anziani attuali, forse cambieranno idea, forse andranno all'estero, forse andranno direttamente a scegliere un'attività nel privato. Ma il servizio sanitario pubblico risponde ai bisogni di salute dei pazienti che sono polipatologici, che non hanno soldi, che hanno un sacco di problemi collaterali in cui magari dopo si sovrappone un problema grave con un intervento chirurgico, un trapianto, perché la tecnologia è migliorata ma i trapianti costano tantissimo. Noi come Veneto siamo nelle vette a livello nazionale per quanto riguarda i trapianti di cuore, rene, polmoni. Abbiamo il problema della cataratta, abbiamo un problema di tecnologia e la tecnologia ce la dà il sistema sanitario pubblico, soprattutto d'alta tecnologia. Questo è un lavoro solidale, quindi alla fine la gente dedicata a fare i lavori difficili, la gente dedicata a affrontare i casi più complessi, a lavorare di notte e festivi a Ferragosto e a Natale, deve essere riconosciuta anche dal punto di vista economico e devono avere dei turni di servizio che rilasci la vita normale anche per quanto riguarda un lavoro. Se no, sempre più gente si stuferà di fare questo lavoro e non resisterà più e se ne andrà via, perché le opportunità adesso ci sono.
E con queste parole salutiamo e ringraziamo il dottor Giovanni Leoni, segretario CIMO, Coordinamento Italiano Medici Ospedalieri. Buon lavoro, non so cosa dirle altro, dottor Leoni, e grazie di aver accettato l'invito, di essere stato con noi. Buona giornata, pubblicità. Grazie Mirella, grazie a tutti voi. Vicino a te voglio vivere così, con il sole in fronte e felice e caldo, beatamente. La gente era stufa. Bellissime queste foto di questo carnevale nella meravigliosa Venezia, unica al mondo. Più bello di questo penso, non so, forse in Brasile, a Rio de Janeiro, ma anche noi con le nostre maschere siamo bellissimi. E vi presento subito gli ospiti che abbiamo in presenza. Mario Frassetto, consigliere provinciale UNPLI Treviso, responsabile d'ECO, che poi spiegherà perché è giusto capire, mentre abbiamo collegato da Padova, da Montegrotto Terme, Riccardo Mortandello, sindaco di Montegrotto Terme, secondo mandato, Partito Socialista Italiano, ho scritto qua, poi sentiremo Mortandello cosa ci racconterà con questi partiti, ma io partirei, grazie Mortandello, ma partirei proprio da Mario Frassetto, con queste proloco importantissime che veramente danno un segnale positivo, i famosi germogli che diceva il Monsignor Mario Salviato questa mattina, parroco di Treviso. Ci sono questi germogli, queste sono anche le proloco, spieghiamo. Prego Frassetto. Sì, io intanto ti ringrazio per avermi invitato a nome di tutto l'UNPLI Veneto e della provincia di Treviso. E il mio presidente Giovanni Folador, che salutiamo. Salutiamo. Allora, tu hai detto germogli. Germogli, noi abbiamo anche una rassegna come proloco, perché nelle 4 nostre rassegne che abbiamo c'è anche quella dei germogli. Speriamo che le proloco adesso germogliano e, come dicevamo prima, che sì, si vedono dei risvegli dopo il Covid. Basta vedere in questo periodo cosa ha dato il Carnevale. Ha dato dei numeri meravigliosi in tutte le città, non solo a Venezia. Guardiamo anche nella nostra Treviso, nei comuni... 100.000 presenze e non solo a Treviso. Treviso ha fatto 100.000 presenze, ma anche in tutte le altre periferie, altre città, altri paesi è stato un successone. Sì, io sono di Volpago del Montello e noi il 16 di gennaio, come ogni anno, facciamo l'apertura del Carnevale. E non ho voluto mettere i numeri delle persone perché sembra